Musica Pasta Vela tu vai ci Pasta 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 Oh Uh Pasta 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 Questa è vero, porta a morte Porta mafia, proteggete la mafia, proteggete i mafiosi, vergogna Andate a spingere dire i cantieri, andate a spingere, vergognosi Andate a prendere i cantieri, solo con i deboli, solo con i deboli siete forti Porco dio, mi ha spaccato gli occhiali Andate a spingere i occhiali Tipo dio, si va lasciato io occhiali non è rotta non più papiosi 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 vergognate mi ha spaccato la faccia figli di puttana figli di puttana mi ha spaccato gli occhiali figli di puttana figli di puttana ma che cazzo fai hanno preso i van ridammi il vano ridammi il vano ridammi il vano ridammi il vano mafio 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 mi hanno spaccato ma chi i coglioni pure danni pure danni ma vergonha ma spaccato io qui hai? sta qui ma che c'è senso? ma spaccato io qui hai? ma spaccato io qui hai? ma un poccodino bravo firma, bravo firma quelli che sono in galera vergogna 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 cos'è il bello? io io gli eroi guarda gli eroi porco dio mi hanno spaccato gli occhiali sei stato un diputato troppo più servi dei servi dei servi del potere i grazie